Buongiorno. In questo video è mi prima volta di parlare italiano, emozionante, perché per me questa lingua è molto bene, no? È molto musica, il ritmo e qualche cosa. In verità, in mi vita, tutto il tempo della mia esperienza di questa lingua, capacità in total de mi esperienza di questa lingua è 4-5 ore. Sì, ma almeno io posso parlare davanti questa camera, il mio accento è disastroso, eccetera, possibilmente, ma almeno posso parlare. La gran maggiorità della mia categoria, mi tema di parlare, ho bisogno di spiegare o alcune cose, io penso che la gran maggiorità dell'italiano puoi intendere, puoi intendere lo che cosa provare di parlare, è sufficiente per me. Quanto tempo? Entonces, perché è molto corto tempo, ma tres mesi anni fa, mi primero para studiare 2 o 3 ore, yeah? Nada più, 2-3, después yo posso leer y entender senza mucho problema. Y aparte de mi capacidad de lengua, otras cosas sí, ma esta lengua, tres meses años, contemporaneamente in questa settimana, avevo mi tempo di studiare francese e portoghese contemporaneamente, e posso parlare di queste due lingue contemporaneamente in casa di francese 15 ore, di portoghese 7-8 ore para leer y hablar todos con molto bueno éxito, ¿ya? Penso que en este video en esta semana de 3 meses anni fa, avevo solo tempo solo para leer italiano, passivamente mezz'ora para grammar y otra 1 hora para recordar un montón de vocabulario. Sono un piccolito rapido, piccolito veloce di apprendere otro idioma, otra lingua. Un día yo posso, pero in questa settimana mi pazza ambizione, pazza esperimento personale di parlare 10 lingue straniere contemporaneamente para parlare almeno di básico superior nivel, incluyendo questo idioma di italiano. Básicamente total 3
anni fa, di 2 a 3 horas donde, por ejemplo, de 12 días fa, de haber básicamente cero capacidad de hablar ninguno de italiano. Último 2 días, y, particularmente último un día, yo practicaba de 2 horas, básicamente. Total 4 o 5 horas de entero de mi vida. Total grama, media hora, otra 1 hora para vocabulario de 3, 4 años y de todo el resto practicar último una y media hora. Pero de mi capacidad de inglés. Para mí, basado en mi experiencia, anteriormente, al menos 2, 3 Johnny, no diga mexicano, Johnny fa, posso parlare solamente 5 lenguas extranjeras del mundo. Es italiano, otra 3, 4 lenguas simultáneamente en 7 semanas, estudiando de 10 lenguas, 12 giorni fa, o estudiando questo 10 lenguas simultáneamente, donde cualquier giorno o posso tempo 10, 11, 12 o 12 horas cada día, cada giorno, non molto, ma con questo piccolito tempo, basicamente io posso parlare, poi entendere la gran mayoria del mio categoria di parlare, qualche cosa. Donde yo pienso que yo puedo hablar después dopo di 4 o 5 ore, no? Nada complicado. Me piace questa lingua italiana. Donde oggi claramente io posso parlare almeno 6 lenguas, si hay después de asunto simultáneamente otro después de este video, posso parlare di catalán, después di alemán, tedesco, alemán in italiano, tedesco, tedesco. Entonces, último, parcialmente si hay un piccolito tiempo también, parcialmente estoy meditando para hablar chino. Para mí, mi gran sorpresa, chino es muy fácil. En muy corto tiempo, 5 o 10 minutos, sin mucho problema, crece que yo puedo hablar. Ahorita es 9 minutos ya. Entonces, es básicamente mostrar, después mientras de 5 giorni, 5 giorni de practicar de experimento personal, faccia experimento de acelerar para cambiare del mondo, eliminare del pobrezza di parlare lingua extranjera. Ho bisogno che dimostrare all'interno del mondo, includendo italiano come todos. Esa es una de evidencias. Donde es molto límites,
nada sofisticato, ma almeno 10 minuti io posso parlare. Tony, molto grazie e arrivederci. Ho bisogno di mobilare oltre la lingua. Grazie.